per il po' di slam nazionale indetto da Slam Italia, forse potrebbe essere Cristian o forse Mazia. Chi lo sa? Io no. Allora, questa è una storia. Parla di un incontro tra un corvo e un mendicante. E infatti si chiama Il Corvo e il Mendicante. Giustamente. Se fossi un uccello tutto piume e becco d'oro, volerei alto nel cielo a rimirare il mondo da lontano. E prima di gridare che così sembra un capolavoro, fare qualche critica a sto stivale nostrano. Perché si taglia sembra proprio uno stivale, la fine di un corpo cresciuto con l'anni, una scorpa da uomo un mezzanovale che invece dei lacci c'ha solo l'inghianni. Se fossi un uccello elegante onesto, penserei prima alla storia di sta nazione, poi con carba a tutto il resto, e invece mi fermo su quell'accattone, anzi no, uno solo, un centinaro, di quelli veri in carne e ossa, un operaio, un marinaio, un carzolaio, impoveriti e rapinati come pelle rossa. Penso di essere stato troppo impulsivo, allora mi fermo su una statua di una piazza, mi carmo, mi stivo, mi stiro e con un bel corsivo incomincio a recitare una bella ragazza. Cara mia che cammini veloce e insolente, t'ho visto stanotte con quel pezzente che t'ansimava sopra come un vitello, che gli avresti strappato quel pisello, e quante gliene avrei date de botte, e magari fosse stato l'unico stanotte, di tutte le lingue, di tutte le razze, ti pagavano e ti dicevano voi siete pazze. Pazze per aver lasciato la vostra terra, pazze per venire in questa patria fatta di cera, dove sui libri raccontano tanti, dove sei niente se non scegli con tanti. Cercai di calmarmi ancora un poco, avevo di nuovo esagerato. Dove di sta terra descrive il luogo, non l'animo dei tanti esasperato, e ci provai. Ah, il Colosseo, eterno ripieno di storie, il Tevere selvaggio che passa sotto i ponti, gli obelischi, le torri, i campi della memoria, le mura vaticane che destano i racconti. Ci provai ancora più forte. Quante statue imponenti dei comandanti, quanti cavalli bianchi impennati e maestosi, quante piazze, quanti palazzi, quanti abitanti che dovrei lanciar miardo dei baci affettuosi. Ma non ci posso far niente se l'unica cosa che m'attira era il pensiero della gente e la speranza che sospira. E allora cercai tra tutte le persone lì presenti uno che m'avrebbe capito fino in fondo, uno con gli occhi veri innocenti, e presi a parlare con Barbone moribondo. Sentimi un po', amico caro, tu che d'estatera hai fatto una capanna, tu che mangi sotto le stelle, tu che te copri con i cartoni, cosa dovrei raccontare a PD e figli mia come ci si deve comportare? Per vecchio uscì dal torpore del vino rosso, s'arizzò sulle gambe stanche, allungò una mano e poi un dito grosso e mi fece posto per zampe bianche. E se ci avevo capito qualcosa, pensi che sarei qui da solo, come un sacco abbandonato, qui col cuore mio mutilato? E il problema, amico curioso, è che ne ho viste troppe zozze di cose che m'hanno ciecato l'occhi e fammi il cieco coi fiocchi. E forse è stato meglio diventare cieco, almeno mi sono risparmiato sto mondo bieco. E se non riesco a vedere i colori, t'assicuro, sento le voci, gli odori, i sapori. E è proprio per questo che ho scelto il cielo da soffitto e alla Caritas mi sono affidato per vitto. Dicevo, ho sentito l'odore del piscio sui pantaloni del tizio che senza lavoro si è dato fuoco, davanti al Quirinale, al giudice, al clericale, che l'hanno guardato solo un poco. Ho sentito l'odore del sudore di una madre a cui l'assistenza sociale aveva strappato il fio per darlo al padre, quello di sangue di un povero ragazzo morto ucciso perché la polizia lo pensò pazzo, la puzza di merda dei cessi comunali dove i ragazzi giovani si fanno le pere, la puzza di morte di assassini abituali, la puzza di santità nelle cere, la puzza del sudore di mio padre che mi menava quando c'aveva lo stomaco pieno di vino, l'odore delle lacrime di un bambino che vedevamo la madre morire in piena guerra, l'odore della pioggia e del vento sulla terra, l'odore tuo in una poliera. E mentre diceva questo, il vecchio moribondo mi prese di scatto con le zampette arancioni e fini, mi guardò e seguendo il miracoloso affatto mi spinse nelle fauci del proprio gatto. Sono morto così, senza senso, volando a bassa quota tra la gente, e per avergli fatto capire come era lercio sto mondo, un gatto roscio mi ha regalato l'eterno sonno. Forse proprio per questo sta terra così bella da lontano, da vicino, da dentro, non è così pulita. Da 100 metri siamo tutti signorotti col cuore in mano, ma a 2 metri puzzamo proprio come la merda del gabbiano. Ammazza!